Buongiorno, non mi ricordo più Aspetta Non fare così, non si deve capire che sei qui dietro Eh lo so, però dai su Aspetta, va bene così Tutto ok? Ormai abbiamo finito, eh? È il goccio del cavo Dai, sti tu con sta roba Ecco qua Cosa? Sei stato bravissimo Saluta Pinocchio